Sono Giorgio Colombara, ho 55 anni e sono titolare di un'azienda artigiana che si occupa di impianti elettrici. La ditta è stata fondata da me nell'89, marzo 89, quindi quest'anno sono 32 anni di attività. Prima di tutto con specializzazione sui corpi illuminanti e poi via via, a seconda delle esigenze del mercato, con altre attività, quindi impiantistica civile prima, poi industriale, e sull'industriale abbiamo cercato sempre di specializzarsi in modo che poter avere delle opportunità di mercato diverse da quello che era lo standard, diciamo. La nostra azienda è formata da circa 20 persone, principalmente ragazzi giovani. La scelta di diventare maestro artigiano dà una certa responsabilità naturalmente, no? Perché vuol dire che uno ha acquisito una certa esperienza. Quindi questa esperienza cerchiamo di darla alle nuove generazioni, fargli capire qual è il nostro modo di pensare, qual è il nostro modo di agire e nel nostro piccolo cerchiamo di trasmetterlo. Poi a volte ci riusciamo, a volte non ci riusciamo, ma il nostro obiettivo è quello di insegnare. Abbiamo in azienda anche la fortuna di avere un figlio che probabilmente segue la nostra attività, lo sta facendo in maniera molto soddisfacente, diciamo. Non c'è una soddisfazione particolare, è una serie di soddisfazioni, no? È chiaro, partire dal nulla dove uno ha un obiettivo e raggiungerlo, poi raggiungerne, prefiggersi un altro e raggiungerlo. Questo è un continuo soddisfare le aspettative che si ha. Quindi c'è io sono arrivato sulla montagna e adesso sono soddisfatto, no? Montagne ce ne sono tante e ci piace vederle tutte, insomma.